ciao ragazzi che state facendo si è giusto topolino stiamo facendo matematica matematica ma la matematica fa male tanto tanto male topolino fa male la matematica ti rende intelligente e risolve i problemi come la depressione ma io sono intelligentissimo non è vero topolino tu sei scemo tu sei scemo lo devi capire topolino vorresti davvero diventare intelligente ok leggerò un pochino di libri di matematica si può sapere chi sta gridando matematica topolino che cosa state facendo niente un pochino di lavoro sento odore di matematica odora di nuovo topolino va bene ora chiama la polizia come hai usato spegne il mio telefono pensate di essere intelligenti beh io non ho bisogno del mio telefono polizia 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 oh smettano di urlare signora qual è il suo problema fanno uso di matematica ok ragazzo ho sentito dire che fate uso di matematica no ne ho bisogno oh gosh mi sento triste ma e che mi dite di quel ragazzo sembra che abbia proprio tanta matematica oh no quello è un tumore nella testa di dylan oh se avete proprio bisogno di matematica vi do qualcosa se avete proprio bisogno di matematica potete chiedere a quel ragazzo da giù lui ne sa abbastanza grazie signor poliziotto se lui non mi ferma veramente grosso errore topolino ora tu la pagherai tu avrai un cervello ma io una pistola vuoi essere ancora intelligente sono un vero deficiente non sono intelligente però io sono una vera stronza oh no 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 crash ti prego mi salvano i cristalli non è necessito ti prego portami sti malati cristalli